porta chi è nella mia vita. Non pensavo di essere abbastanza, come un vuoto dentro la mia testa, un incendio dentro la mia stanza, come un sole che non sorgerà dal riflesso dei miei occhi stanchi. Io corro e poi corro e piango e poi piango. Amare senza avere tanto, urlare dopo avere pianto, parlare senza dire niente, come il sole mi consolerà. Ostacoli dove non ti puoi ritirare.
che io mi impegnerò. Io farò di tutto, però se il mondo col suo delirio riuscirà ad entrare e far danni, ti prego dimmi che combatterai insieme a me. Siete disposti ad accogliere con amore i figli che Dio vorrà donarvi, a educarvi secondo la legge di Cristo e della sua chiesa? Sì. Non resta la vostra intenzione di unirvi al matrimonio, vi date la mano destra per esprimere davanti a tutti noi il mio, il vostro consenso. Io vado, accolgo te, Chiara, mi mia fede. Con la grazia di Cristo prometto di essere per sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e gli amanti onorati tutti i giorni del mondo. Io, Chiara, accolgo te, Marco, come mio sposo. Con la grazia di Cristo ti prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni del mondo. Il Signore onnipotente e misericordioso confermi il consenso che avete manifestato davanti alla Chiesa e si ridegni di colmarvi della sua benedizione
come non osa separare ciò che Dio unisce. Il Signore benedica questi anelli che vi donate scambi avvolgenti in segno di amore e di fedeltà per Cristo nostro Signore. Chiara, ricevi quest'anello, segno del mio amore e della mia fedeltà. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Marco, ricevi questo anello, segno del mio amore e della mia fedeltà. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Questo anello segna e brilla come il vostro sguardo e in questo momento noi possiamo dire ora siete marito. Allora sono ancora qui
che supportano e che vogliono bene nell'anima chiara e sono sempre vicino a lei e adesso anche a Marco. Voglio ringraziare soprattutto Marco per la felicità che dà ogni giorno a Chiara. Voglio ringraziare la famiglia di Marco per la bella persona che hanno cresciuto e voglio ringraziare tutti voi e soprattutto Don e anche tu, quel grande gruppo Giona che ora alla maggior parte sono tutti qui, li hai sempre tenuti uniti insieme a sua Carmela e anche tutti i genitori che ci portavano da una vita, vi ringrazio di cuore, grazie. Avere la fortuna di aver trovato la mia maggioranza, ma noi tre possiamo dire. Ci siamo incontrate per caso come nelle storie più belle, ma da quel giorno in cui ci siamo agganciate non ci siamo mai perse. Chiari, è davvero difficile descrivere a parole il bene che ci lega, i ricordi che si intrecciano e la certezza di esserci sempre l'una per l'altra, nonostante la distanza. E quell'ora di lezione di ginnastica dove tutto è iniziato è impossibile da dimenticare, come i tentativi scoordinati di salto in lungo. Marco, ormai saprei bene anche tu che Chiara è una di quelle persone nate grandi, che hanno la corazza dura, ma se si entra nel suo mondo non si può che essere contagiati dalla gioia pura che trasmette chi sta accanto, ma viene cura. Io e Giulia abbiamo sempre pensato che questo suo essere andasse protetto, ma ammetto che quando ci ha raccontato di te le abbiamo visto una luce diversa negli occhi, una consapevolezza nuova che guardava al futuro con desiderio e fiducia. E ora sappiamo che non avrebbe potuto trovare un compagno di cammino che fosse altro che te. Vi auguro dal profondo del cuore di continuare a guardarmi con gli occhi pieni di amore e di vita,
sai, ti stavo proprio aspettando. Ero qui, ti aspettavo da tanto tempo, tanto che stavo per andarmene e invece ho fatto bene. Sei il primo mio pensiero che al mattino mi sveglia, l'ultimo desiderio che la notte mi culla. Sei la ragione più profonda di ogni mio gesto, la storia più ragano di vita, che sei qui, non so come tu sia riuscita a prendermi dal mio sonno, scuotermi e riattivarmi il cuore. Sei il primo mio pensiero che al mattino mi l'ultimo desiderio che la notte mi culla. Sei la ragione più profonda di ogni mio gesto, la storia più incredibile che conosco. Quando mi sei mancata, speravo tu esistessi, però non immaginavo tanto. Sei il primo mio pensiero che al mattino mi sveglia, l'ultimo desiderio che la notte mi la storia più incredibile che conosco, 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 conosco. Senti la stessa musica che sento io, e ferma ad un semaforo ti inventi la vita che volevi al posto tuo, e tutto dura il tempo di un respiro. Sarà che io ti leggo nel pensiero di certi sogni riposti nei posti sbagliati, di abbracci mancati per pochi secondi. Non chiedi mai niente, nemmeno rispondi. Ho cambiato piani per te, succede.
con el pensiero. E lui mi ha detto: Chiara, io ti dirò le cose, ma me le sono scritte, le ho riscritte, stampate e messe su a PowerPoint. Io l'ho scritta a mano. Dopo ti darò la cosa. Ti prometto che proteggerò il nostro modo di amarci con tutte le mie forze, perché è puro, profondo e sempre quello che pensano gli altri. E va serenate, terrone, sotto casa. Ti prometto che continuerò a bombardarti di parole quando arrivi a casa da lavoro per raccontarti la mia giornata, che sarà più briciole di quelle che fai tu, sono troppe da farti arrabbiare. Ti prometto che sarò per sempre tua amica, coinquilina, compagna di viaggi e oggi moglie. E che dove non arriverai tu, prova a farmi.
l'ultima promessa va a una persona che oggi non c'è, ma avrebbe tanto voluto esserci. Caro nonno Domenico, il tuo desiderio era quello che non ho potuto esaudire, il tuo desiderio, perché ci ho messo un pochino di più a trovare, giusto perché mi guarda con gli stessi occhi con cui mi guardavi tu. Buon inizio, amore. Mia moglie Chiara. Finalmente ci siamo. Oggi inizia la tanto attesa nuova tappa della nostra vita insieme e senza dubbio quella più importante del nostro cammino. Dopo aver superato un rigido test iniziale su salute dei capelli, gusti preferiti di gelato e latenti difetti di pronuncia, e dopo 2 anni intensi e felici in cui le idee erano in realtà chiare fin da subito, mi trovo qui ad essere finalmente tuo marito. Sicuramente con qualche responsabilità in più, ma anche con la stessa emozione e riconoscenza di ieri di far parte di una cosa preziosissima. Nell'iniziare questa vita insieme, la promessa più grande che mi sento di farti è quella di rimanere sempre me stesso, fedele alla persona di cui ti sei innamorata. Mi impegnerò per continuare ad aggiungere valore alle tue giornate e far sì che ne valga sempre la pena e che tu ti senta amata ogni giorno come ti meriti e come avrei dovuto. No. Non ho dubbi. Sicuramente continuerò a essere inquadrato, borbottone o riassunto, non sono tutti di prossima, ma ci metterò tutto me stesso per continuare a farti innamorare tanto, essere il tuo supereroe e essere il migliore al mondo, almeno per noi due. Vorrei che ogni giorno tu possa sentirti fiera di chi hai accanto, trovare in me sicurezza, conforto, soprattutto nei giorni in cui queste mancheranno. E se mai qualcosa si metterà di traverso fra di noi, non ti preoccupare, perché con pazienza e dedizione, senza perdere la bussola e anche magari con una motosega, lo cacceremo via insieme, promesso. Ti prometto anche che non mancheranno mai i posti per il risveglio e baci la mattina quando tu ancora dormi. Ti prometto che prima di dormire la mia mano si allungherà per toccare la tua. Che risate, prendi in giro, morsi e pizzicotti ci faranno sentire vivi e appassionati. Ti prometto bottiglie d'acqua lasciate vuote sul tavolo, ma anche il letto sempre rifatto e riparo da pozzanghere grate quando camminerai per strada. Prometto che mi prenderò cura di te, di noi e delle nostre cose. Per finire, ci auguro di riuscire a dare forma a tutti i nostri desideri, di riuscire a farlo insieme mentre viviamo la nostra vita, magari in una casa con un giardino, un husky o un cocker, gastrice piangente. Oppure dove capiterà. A me andrà bene lo stesso. Ma più di tutto, ci auguro di arrivare a 80 anni ed essere quei due vecchietti che attraversano la strada insieme, facendo tu il mio bastone e io il tuo. In questo mio presente è relativo vuoto, sei tu il mio vero e unico valore assoluto. Se piovessero dal cielo ricordi di una vita, mi fermerei un momento a cercarne, a riconoscerne la forma, contenuto, ritmo, impeto e battito, i baci che li hanno plasmati o solo rigati, i sogni ammaccati di chi dico io, la faccia testata di chi dico io, il sorriso bellissimo che dico io, della gente come te. Se piovessero dal cielo tutti i cuori del mondo, io raccoglierei il tuo soltanto. E se piovessero dal cielo tutti gli angeli, ti racconterei che in questo mio presente
e il relativo vuoto. Sei tu il mio vero e unico valore assoluto. Se piovessero dal cielo le gioie di una vita, il mio cuore riconoscerebbe solo in un attimo i teneri sguardi di cui si è nutrito, gli abbracci che l'hanno capito e provato, i pugni che nella vita ha restituito e comunque per dato di fatto subito, l'abbraccio di tregua, l'attesa e il timore che precede l'amore. Se piovessero dal cielo tutti i cuori del mondo, io raccoglierei il tuo soltanto in questo mio presente e relativo vuoto. Sei tu il mio vero valore assoluto. Al suo posto e chi ti ha toccato con le sue mani sporche non ti potrà più sfiorare, perché la tua anima nobile è destinata all'amore. Se piovessero dal cielo tutti i cuori del mondo, Tato, raccoglierei al tempo sta passando volant de quando era su nel petit che casi gli scava della smans a Fisara Mirat, un nome per ciao. Allora, il tempo è volato da quando eri un pargoletto a da quando che ci scivolavi fra le mani ad ora guardati un uomo fatto. Ma guardiamolo. Durante anni stai intentando, se si lo hai conseguito, essere un eroe per tu. Spero di fare un tempo che hai scoperto che tu sei il mio eroe. Per anni papà ha cercato di essere un eroe per te. A volte si chiede se ci è riuscito, ma io direi proprio di sì. Ma da tempo ha scoperto e si è reso conto che il suo eroe sei tu. Ci è riuscito. Mentre è stata la mamma, a amore e pazienza, ha saputo culminare tutto al bozzo. Sempre presente, positiva, mantenendo unita la nostra famiglia, un'amica particolare, però meravigliosa. Allora, nel frattempo io, con amore e pazienza, ho provato a colmare tutti i vuoti, sempre presente e facendo del mio meglio, spero, riuscendo a tenere la nostra famiglia un po' particolare, ma bellissima. La mamma e io teniamo un desiderio, un sogno, tra dire una nora che ti stimesse e fosse per usare una figlia, per estimare la nostra vita. Gli è arrivata la Chiara, come una papagnola agli augieri della primavera. Papà e io avevamo un grande desiderio, un sogno, una nuora che ti amasse e diventasse per noi una figlia da amare e a nostra volta. Ed è arrivata Chiara, una farfalla di primavera. Che farfalla! Altro che farfalla! Grazie per aver notato la donata. Grazie per la vostra presenza. Fitta e Pier Paolo, grazie per avercela data e grazie per la vostra cara presenza. Ara amo l'Ugna al Savis, che ha smirato in pedì sul verde al ciel, tenendo una gran famiglia internazionale e bellissima, per affrontare la vita, assolire gli obiettivi e superare le difficoltà. Adesso, con un occhio ai nonni che ci guardano felici da lassù, abbiamo una grande famiglia internazionale e bellissima per affrontare la vita, raggiungere i traguardi e superare le difficoltà, unita e pronta a difendere e supportare ogni suo singolo. Altre tozze alimenteremo questa gran sorte, al noi ci sia tozza al presenza chi mi stimemma. Noto brilli mai fino ad andare al seno.
Ah no, allora, sta a tutti noi. Rivalva. Rivalva. Sta a tutti noi alimentare questa fortuna che abbiamo. Ai ragazzi e a tutti i presenti vi vogliamo veramente un sacco di bene. Non ti dimenticare mai, amore, fin da Dallarsen. Dei due termosifoni al freddo portato da arredare le pagelle di Sanremo immancabili, Bridget Jones che probabilmente sappiamo a memoria, il nostro duetto in playback di Paolo e Chiara che comunque resterà nella storia del Pacianca, i traslochi fatti insieme e sempre potremmo avere un piano B comunque nella vita, perché questo c'è sempre accomunate. L'essere pratiche. Noi del circolo del cucito siamo quelle che fanno le cose con i chiodi e il martello. Aggiungo comunque anche ali, ogni tanto. La voglia di indipendenza senza dover pesare sugli altri ti ha permesso di arrivare dove sei ora. Ormai quello specchio non ti fa più paura. Qui ci puoi guardare con fierezza. Sono fiera di te per aver combattuto le tue paure e per la persona che sei diventata. Sono estremamente felice che al tuo fianco tu abbia trovato una persona come Marco, che ti permette di essere dolce, triste, stupida, sincera, genuina e innamorata al 200%. Vi auguro il meglio e di più. Ora siete marito e moglie, in bocca al lupo, perché da qui potete sognare il vostro voi. E tutti quanti, vi prego, ripetiamo insieme, vi voglio bene. Voglio bene! Bravo! Bravo! Descrivere come vedo l'amore tra Marco e Chiara e come mi rende felice, ma per farlo, siccome non userei delle parole giuste, uso dei versi di Pablo Neruda che citano: ed allora sono perché tu sei, ed allora sei, sono e siamo, e per amore sarò, sarai, saremo. L'asfalto nero taglia il mondo a metà, la città alle tue spalle è l'ultima frontiera della civiltà. Il tuo motore starnutisce un po', si spegne tu nel panico che farai. Io arrivo in moto dalla polvere, te lo riparo, beve tutto ok. Peccato che non sono così. Mi guardi come
cuore di cuore. Ti ringrazio per quanto sei stata una seconda madre per me. Poco complice, però molto, molto, molto maestra da sempre, però mi è servito. E dirò tante cose su di te a tutti quanti, perché meriti che tutti sappiano quanto sei speciale su questa terra. I bambini che hanno la fortuna di avere te come maestra cresceranno sicuramente meglio di me e di tanti altri che sono su questa terra. Marco, posso cazzi tuoi. Però sono dei bei cazzi, ammettiamo. Voglio diventare il tuo unico erale. Voglio essere il migliore al mondo, almeno per noi due. Voglio farti innamorare tanto. Voglio che se parli con le amiche di me possa dire come lui al mondo per me non ce n'è. I giorni passano lenti, se li conti uno per volta, aspettando una svolta, baby, bisogna che non ci pensi, non guardare cosa fa, l'altra gente non lo sa, credi, pare che di questi tempi, tutti cercano di dare una colpa per spiegare cosa succede alle loro menti, che si intrecciano a pensare, non riescono a volare, senti. C'è una canzone di tanti anni fa che sembra scritta ora. Non mi ricordo neanche più come fa, ma il testo dice qualcosa come I love you baby. Più chiaro di così non c'era. I love you baby. Lo canterò per te stasera, domani e finché non vedrò la luce dei tuoi occhi, tornare nei tuoi occhi, la luce dei tuoi occhi, tornare nei tuoi occhi. La tua bellezza è potente, ci puoi fare cose belle, anche fottere la gente. Le cose accadono sempre, sulla strada per Damasco, penso subito, non è un incidente, sai com'è? Pacchetto delle gambe, qualcuno non ci vedo per niente. A te io affido i miei istinti, soprattutto perché so quanto ami gli animali. Senti quella canzone di tanti anni fa che sembra scritta ora. I love you baby. Più chiaro di così non c'era. I love you baby. Lo canterò per te sera, per sempre e finché non vedrò la luce dei tuoi occhi, tornare nei tuoi occhi, la luce dei tuoi occhi. I love you baby, I love you baby, I love you baby. Eravamo in tre da Milano Est, treno delle 10:30 verso sogni che un'umanità non ci basterà, mentre ballo incontro lei e mi fa se ti va di là c'è un altro mondo che ci capirà, torniamo a casa un altro giorno. Fine del mondo per me sei te, sei la fine del mondo. E se ti va di là c'è la fine del mondo. La fine del mondo per me sei te, sei la fine del mondo. In te già affondo. La fine del mondo per me sei te, sei la fine del mondo. In te già affondo. Le peggio cose che stasera farò, già lo so, saranno i migliori ricordi che avrò. Ci sta salendo, siamo al momento clou, non so
più dove finisco io e cominci tu. Mentre stiamo volando mi chiedi, si può andare più su di così? Cerchi vita sugli altri pianeti, però non ce n'è molta anche qui. Emozioni fredde, digitali, codipendenti, ma innamorati. Troppo figli per essere padri, anche tu pensi piani malvagi? Siamo in ballo e dobbiamo ballare, che gara. Tra intelligenza artificiale e stupidità umana. Torniamo a casa, mañana, mañana. Baby lascia chi ti lascia, smetti di cercare un senso. Salva, assieme a me verso un altro universo. Guarda la fine del mondo, ho pagato il biglietto. La fine del mondo per me sei te, sei la fine del mondo, in te già affondo. La fine del mondo per me sei te, sei la fine del mondo, in te già affondo. Se ti va di là c'è un altro mondo che ci capirà. Torniamo a casa un altro giorno. Sei fine del mondo, in te già affondo. Sei, sei fine del mondo, in te già affondo. Sei fine del mondo. E se ti va di là c'è la fine del mondo.